Non alzare il tuo scudo contro di me! Voglio soltanto farti essere te stessa! Ma se tu non riesci a farlo, lo farò io al posto tuo! No! Fermo! Se gli fai male! Ecco! Che stai facendo? Rosa! Perché stai ridendo? Steven! Oh! Sei tornato te stesso! Sei di nuovo tu! Sì! Sì! Sono io!